è dovuto è il nostro corso gratuito Grazie a tutti. Ah, ho capito, ma dove siamo? A destra, zitti! To the rhythm I'll go as gloom with grace To the nightshade Bringing me in Checking me out Making me glorious To the nightshade To the nightshade Bringing me in Checking me out Making me glorious To the nightshade To the nightshade To the nightshade Bringing me in Turning me on Making me glorious And Let me beat em& Two Two One Two Thelin No, lui lo fa anche quando gli va bene Questo ho capito, ho imparato Che lo fa anche quando gli va bene Eh zi, che dai l'urlo pure quando ti va bene Ah, sei caduto Eh, ma ti sei battezzato Qua bellissima, da immortalare Vai, vai E molto bella Tu non lo spiega, da un po' di pilota Ma non lo spiega la cosa Non lo spiega la cosa Non lo spiega la cosa Provide la vita No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Grazie per la visione!